tra poco arriverà anche la nostra damigella Rossella, e l'argomento di oggi sarà un argomento enorme in realtà, e quindi alla fine abbiamo dovuto dividerlo in due parti, perché in ora in cui staremo insieme non faremo tempo a fare tutto, perché il mimetismo è veramente un argomento troppo vasto. Mimetismo è cosa significa? In poche parole è una strategia molto diffusa in natura che in poche parole è sembrare qualcosa che non è. Faccio un esempio: se io mi faccio prestare la Porsche da Walter e vado in centro in città a fare il figo, sto mentendo, perché io non me la posso permettere. Anche quello è un caso di mimetismo umano. Di questo parleremo, perché il mimetismo umano poi ha anche altri risvolti, ma ne parleremo nella seconda parte. Prima di cominciare con l'argomento di oggi, devo necessariamente dare le risposte al quiz che abbiamo avviato la settimana scorsa. Abbiamo postato alcune foto di animali estremamente mimetici e voi avete dato alcune risposte, e devo dire molte sono anche corrette, alcune bizzarre, altre comunque comprensibili. Molti hanno scritto io non vedo niente, e noi siamo contenti, perché se non vedete niente vuol dire che funziona il mimetismo che abbiamo voluto rappresentare con quelle immagini. Allora, partiamo dall'immagine numero 1, che vedrete in impressione, perché abbiamo un bellissimo software che mentre parlo mette in evidenza le foto. Eccolo qua. Allora, noi abbiamo al primo posto questa corteccia che sembra esclusivamente una corteccia, in realtà ci sono due esemplari di rane mimetiche, quindi bravi che hai indovinato. Secondo, sembra un corallo, in realtà è un corallo, ma sopra c'è un granchio mimetico che vive appunto sui coralli, praticamente invisibile. Terzo, che è uno per me dei più spettacolari, che è anche stato scoperto recentemente, è un cavalluccio marino, un animale piccolo così, che vive tra le gorgonie e appunto è identico, è un predatore lui, ma è un predatore molto piccolo, quindi per evitare i predatori imita un pezzo di corallo, e non è un caso che l'abbiano scoperto solo recentemente, perché è veramente invisibile, vive nel sud-est asiatico. Questo molti di voi lo conoscono, perché è una sogliola, anche se non l'avete mai vista nel suo ambiente naturale, perché è veramente invisibile. Quinto, questa è una lucertola agamide su una corteccia. Sesto, questa è una rana lichene asiatica, sembra veramente un lichene, ma immagino che i grandi occhi l'abbiano tradita in questo caso. 7, un insetto stecco in mezzo a dell'erba secca, questa era una delle più difficili. Ottavo, uno scorfano, che non è un umano maschio di aspetto non gradevole, ma un pesce molto famoso perché è anche molto buono da mangiare. Comunque, se non lo vedete, bene, perché vuol dire che abbiamo raggiunto l'obiettivo. E come ultima, una mantide lichene, quindi è una mantide religiosa, questa fotografata in Costa Rica, imita un lichene che spesso ricopre la corteccia degli alberi, e quindi anche in questo caso si parla di mimetismo criptico, cioè quel mimetismo con il quale gli organismi hanno lo stesso colore e magari forma dell'ambiente circostante, e quindi non sono visibili. Il mimetismo criptico è uno dei più diffusi ed è il primo mimetismo di cui noi oggi parleremo. Intanto invito qua la troupe, abbiamo 15 persone dietro, ovviamente a 1 metro di distanza, tutti con la mascherina, quindi non so chi sono perché non li riconosco. Li vorrei ringraziare tutti: fonico, aiuto fonico, regista, costumista, perché d'altra parte non sarei in grado di vestirmi così elegante da solo, e curatori, c'è gelataio, perché dopo ci mangeremo un bel gelato, aiuto gelataio. E niente, adesso cominciamo. Io devo dire all'aiuto regia che esatto, c'è
c'è stata una qui zona di terremoti, quindi ogni tanto si spostano le cose. Sappiate, siamo a Bordano, quindi ai piedi delle montagne, quindi zona sismica, quindi se ogni tanto vedete qualcosa che non va, o se io dico qualcosa di sbagliato, è a causa appunto di questa azione sismica, perché siamo proprio in un'area nota proprio per i terremoti. Ecco qua, altrimenti non lo Rossella. firmiamo più. Hai ragione. Allora, Rossella, questi scotch ci dicono che non ci dobbiamo muovere da qua, se no ci danno la multa. Buongiorno a tutti, ben ritrovate e ben ritrovati. Allora, l'argomento di oggi ve l'ha già introdotto Francesco, è il mimetismo. Perché l'abbiamo scelto? Perché è molto legato poi ai colori. L'altra volta abbiamo affrontato l'argomento dei colori in natura. Ovviamente non si poteva parlare di tutto lo scibile, ma solo una piccola parte. Però, Francesco, ti devo dire la verità, non abbiamo alla fine dato la risposta a un nostro quiz. O meglio, avevamo dato una sorta di identikit, avevamo una crema solare e avevamo parlato di un pigmento che anche l'uomo può produrre, che è la melanina. E la domanda era: ma perché noi uomini nati nella savana eravamo tutti di colore nero e siamo diventati bianchi? Sì, devo dire che qualcuno ha dato già la risposta corretta. Ricordo che in diretta potete mandare le vostre domande e poi noi abbiamo qua il tecnico computer, con l'aiuto tecnico computer e la famiglia che ci leggeranno le domande le più significative, non tutte perché fortunatamente sono in tanti a seguirci, e noi possiamo rispondervi anche in diretta se il aiuto tecnico regista qua mi sta dicendo 4, che vuol dire no, 44 gatti, questo era un mimetismo, un messaggio falso. Quindi niente, fateci pure le domande che noi vedremo in diretta, perché siamo anche davanti al computer per controllare le vostre esigenze e le vostre attività. Quindi perché? Esattamente, dunque voi sapete, noi umani siamo tutti originari dell'Africa, ovviamente dell'Africa orientale, e siamo delle scimmie, permettetemi di dirvelo, e le scimmie nude. Poi un giorno vi diremo anche perché siamo nudi, cioè non abbiamo i peli, questo lo diremo un'altra volta se no non abbiamo tempo. Allora, noi sì, quindi i nostri antenati erano neri perché la melanina che noi sviluppiamo nella nostra epidermide serve a proteggere i nuclei delle cellule superficiali dai raggi UV che provengono dal sole, perché sono molto pericolosi, distruggono il DNA. In poche parole, la melanina è disposta in queste cellule in particolari organi che si espandono a proteggere come un ombrello i nuclei nel momento in cui l'irraggiamento è troppo forte, ma in Africa l'irraggiamento è sempre molto forte, quindi è permanente. Infatti io ho un mio amico senegalese che mi fa sempre invidia, perché io per essere bello come mi vedete devo mettermi il sole, lui invece tutto l'anno è sempre molto scuro, perché i suoi melanociti rimangono sempre espansi, perché lui vive ancora in Africa dove l'irraggiamento è molto forte. Quindi noi poi abbiamo colonizzato migliaia di anni fa anche l'Europa. A questo punto uno si domanda, allora siamo diventati bianchi perché in Europa non serve. Non è vero, perché d'estate ci serve. Io mi sono bruciato 2 o 3 volte da bambino in spiaggia, quando appena passato l'inverno andavo a correre in spiaggia, sono cresciuto al mare, e quindi mi sono bruciato perché i miei melanociti non avevano fatto tempo ad espandersi e quindi ho ammazzato le mie cellule superficiali. Penso che molti di voi avranno avuto questa esperienza. Allora la domanda è, allora perché non siamo rimasti neri, e visto che eravamo già neri, allora il fatto che siamo bianchi e possiamo diventare più scuri ci fa capire che essere bianchi ha un vantaggio adattativo. Qual è il vantaggio adattativo di essere bianchi? E in realtà è legato alla nostra dieta. Quando abbiamo colonizzato l'Europa centrale, ad esempio, siamo stati in grado di farlo perché avevamo imparato a coltivare, e d'inverno mangiavamo per lo più cereali. E il problema di mangiare cereali è che manca una vitamina, la vitamina D, e
proprio perché senza queste sostanze si muore. Senza questa vitamina D ci si ammala, quindi o si mangia carne, pesce, oppure o si prendono le pastiglie che non c'erano ovviamente migliaia di anni fa, oppure si muore. C'è un altro sistema in realtà: se noi lasciamo passare gli ultravioletti attraverso la pelle, possiamo attivare una sostanza, un precursore della vitamina D. In poche parole, grazie alla nostra pelle bianca che fa passare un po' di raggi UV, possiamo vivere anche mangiando solo cereali. Non vi consiglio di mangiare solo cereali e mettervi al sole, perché una dieta variata è sempre indispensabile. Comunque è per questo che siamo bianchi. Se no in Europa centrale, mangiando solo cereali come facevamo una volta, non avremmo potuto sopravvivere. Ed è per quello che si dice: prendete il sole che si attiva la vitamina D. A volte basta anche esporre le mani al sole. Ok, adesso c'è il sole, quindi visto che io mangio tanti cereali in questo periodo perché non posso andare a comprare la carne perché è molto lontana, spero di non avitamizzarmi, termine scientifico. Allora, il primo... Cominciamo con il mimetismo. Chiaro. Che già hai detto è sembrare qualcos'altro o qualcun altro, nascondersi, camuffarsi. Infatti gli inglesi lo chiamano mimicry e noi l'abbiamo tradotto in mimetismo, ma lo chiamerebbero anche camouflage, camuffarsi. E il primo tipo di mimetismo che vogliamo raccontarvi oggi, grazie anche a dei reperti, è il mimetismo criptico. Esatto, quello quindi degli esempi dei quiz che abbiamo visto prima, gli animali che non vogliono farsi vedere. Di solito sono prede che non vogliono farsi vedere dai predatori, ma anche molti predatori che non vogliono farsi vedere dalle prede. Pensiamo al leone, che di certo non ha predatori in natura, eppure ha questo color savana per non farsi vedere dalle gazzelle. Ecco, come potete vedere, qui abbiamo una pianta. In realtà in questa pianta ci sono ben 4 animali, 6 se contiamo me e Rossella. Adesso ve li farò vedere perché sono tra gli esempi più eclatanti di mimetismo criptico. Per esempio qui che sta camminando c'è un insetto foglia. Adesso chiedo alla regia di mostrarmi qual è la videocamera della diretta, perché ne abbiamo 3, sapete qua noi siamo molto organizzati. Guardate, questo è un insetto foglia, è una femmina, il maschio sembra è più stretto e meno mimetico, molto raro. Vedete, le ali sono addirittura, non servono più a volare, ma sono addirittura modificate per sembrare veramente una foglia, addirittura con le finte nervature. Le zampe anche sono appiattite, pezzettini di foglia mangiucchiata, quindi sembrano foglie mangiate anche, quindi anche brutte, non solo perché in natura trovare chi ha fatto una passeggiata in una foresta tropicale sa che vedere foglie integre e sane è molto difficile perché è pieno di predatori di piante. Le foreste tropicali sono gli ambienti con maggior biodiversità, quindi c'è sempre qualcosa che vorrebbe mangiarti, in poche parole. Questa è una specie che viene dalle isole Filippine, molto diffusa, ma abbiamo anche l'insetto foglia più grande del mondo, il Phyllium giganteum della Malesia, che non avrete visto. Questa è una femmina meravigliosa, abbiamo allevato dall'uovo, pensate, noi li alleviamo da generazioni, non sono animali estremamente semplici, quindi devo dire la verità, non ve lo consiglio se siete dei neofiti, perché sono animali estremamente delicati. Guardate, adesso si è immobilizzata, l'effetto bradipo, perché se no il predatore, la ridico questa, mangerebbe la foglia, cioè capirebbe che si tratta di un animale. Guardate come mi avvicino un po', ecco, si vede bene, spero, perfetto. Guardate, addirittura sembra un po' secca, quindi una foglia niente di che. Una delle cose però che l'insetto foglia non può fare è essere asimmetrico per motivi di sviluppo, quindi alla fine se guardate una foglia è rotta qui ma è rotta anche specularmente dalla parte opposta. Adesso rimettiamo questo insetto nel suo ambiente naturale, li nutriamo a rovo perché abbiamo la fortuna che loro sono golosi di rovo, in natura in realtà mangiano altre specie, piante della foresta, e adesso vi facciamo vedere un animale che è uno veramente dei più spettacolari. Questa cosa che pendola, questo ramo, è l'insetto stecco che io chiamo il più stecco del mondo,
perché vediamo di farlo vedere, prima senza... questo, ecco, prima senza toccarlo, ecco, guardate, penzola, non si vede niente testa, non si vedono zampe, è un Ermagoras del Borneo ed è stato scoperto pochi anni fa, anche in questo caso un animale grande in realtà, guardate che insetto, però si può capire, è così invisibile in mezzo a una foresta, sfido chiunque a poterne vedere uno. Un'altra caratteristica di alcuni animali mimetici, e non solo, è che non fingono solo di essere un pezzo di ambiente, a volte si fingono morti, cioè se questo animale si sente veramente in pericolo, la foglia mi adora e mi cammina di nuovo addosso, allora se io faccio finta di essere il predatore e afferro l'insetto stecco, vedete, in realtà questi li abbiamo allevati noi, spero che un po' si intimorisca, se no non vi faccio vedere, cosa succede? Che, guardate, si finge morto, rimane immobile. Questo si chiama tanatosi, da thanatos, che Walter mi insegna dal greco, vuol dire proprio morte. Questo insetto stecco sembra un ramo al suolo, non si muove, è invece in piena salute, e approfitto per farvi vedere anche qualche caratteristica. Guardate che adesso cammina, vedete c'ha addirittura dei finti pezzi di legno che vengono fuori come fossero rametti spezzati, anche la parte posteriore sembra un rametto spezzato, proprio per imitare ancora più fedelmente un ramo. Siamo qua e vi faccio anche vedere il maschio. Spesso, quasi sempre, i maschi plasmidi, sono questi insetti mimetici a cui appartiene anche l'insetto foglia, hanno femmine molto più grandi dei maschi perché producono tante uova, vivono anche di più. Invece voi sapete che i maschi devono fare solo spermatozoi che non pesano niente, mentre le uova possono essere centinaia, sono di una certa dimensione e quindi hanno un certo peso, quindi le femmine devono necessariamente essere più grandi e vi faccio vedere il maschio che è un po' diverso, eccolo qua. Ecco, anche lui, guardate, molto magro, non ha il problema di dover tenere le uova, anche lui sta facendo tanatosi, guardate. Questo sembra un rametto di tipo diverso, comunque anche lui immobile, è veramente difficile da individuare. Ecco, il mimetismo criptico, come dicevamo, riguarda tantissimi organismi, ma Rossella ha preso un bicchiere, adesso vieni pure dentro, no, figurati adesso. Non ci credo. Adesso. Fammi vedere che è vivo. Faccio vedere, è semplice, perché se io prendo il ramo, eccolo qua, lo appoggio, una volta su 10 non funziona, spero questa sia una delle 9, lo appoggio qua, lui, guardate, rimane attaccato. Prima non sembrava un rametto morto, adesso rimane afferrato ai rami e questo ci dà l'indizio che è ancora vivo, anzi sta benissimo. Oh, sento un suono. Io non ci riesco a fare questa cosa qua. Allora... Ti darò un po' fastidio? No, questa frequenza non mi dà fastidio. No. No, vabbè, basta non cominciare ad abbaiare, tutto bene. Allora, sentite questo suono, è molto acuto e ci sono anche dei suoni che vengono emessi da questo movimento di Rossella che noi non percepiamo, sono ultrasuoni. Perché sta facendo questo? Perché ha sete? No, perché vogliamo raccontarvi una storia, una molto interessante e bella storia. È la storia di un professore che scoprì una strategia di... Questo professore era uno zoologo, certo, che ha studiato moltissimo vari meccanismi con cui le falene si difendono, hanno diverse strategie, si difendono dai loro predatori preferiti. Questo non me lo ricordavo. Comunque, la sua storia è questa, era a un barbecue con gli amici fuori d'estate in Europa e c'erano delle lanterne fuori con delle farfalle notturne che voi sapete che le farfalle notturne, gli insetti notturni vengono spesso attirati dalle luci e le falene giravano attorno. Una puntata vi racconteremo perché vengono attirate dalla luce. E cosa fece? Aveva questo bicchiere con cui stava bevendo, probabilmente non acqua, visto che era una grigliata,
e si dilettava a produrre questi suoni. A un certo punto, casualmente, osservando queste falene attorno a queste lampade, attorno a queste lanterne, vide che queste falene, nel momento in cui lui produceva questi suoni e anche questi ultrasuoni, scomparivano. E lui nessuno aveva fatto questa osservazione, allora si avvicinò e vide che queste falene in realtà non erano volate via, erano tutte per terra e si fingevano morte. Veramente un'osservazione bizzarra, una cosa strana. Fortunatamente lui era uno scienziato, quindi cominciò subito a pensare perché, cosa succede, e alla fine lui scoprì questa strategia delle falene per evitare i loro predatori. I principali predatori delle falene, sappiamo, sono i pipistrelli, che riescono a individuarle con il sonar, produzione di ultrasuoni che rimbalzano, ritornano al pipistrello che grazie a un cervello molto diverso dal nostro riescono a crearsi un'immagine tridimensionale della realtà, quindi a individuare addirittura una falena in volo, anche la forma, le dimensioni. Cosa successe? Che lui capì che molte falene, per evitare i pipistrelli, avevano evoluto delle orecchie, degli organi timpanici per percepire gli ultrasuoni, che sono un indizio che c'è sempre quando arriva un pipistrello. Il pipistrello, quelli notturni quantomeno, quelli notturni, scusate, quelli insettivori quantomeno, perché quelli che mangiano frutta non usano gli ultrasuoni. I notturni invece vedono con gli ultrasuoni. Quindi la falena che cosa fa? La falena, quando sente ultrasuoni, percepisce la presenza del grande predatore e come strategia si fa cadere al suolo fingendosi morta e andando in tanatosi. Questa è una storia molto particolare che invito a fare anche voi, se volete. Quando farete il barbecue e avrete delle... Barbara, la nostra responsabile animale, mi farà vedere, si avvicina, non ti preoccupare, tanto questa è la linea del campo, e mi farà vedere un animale che in questo momento... Oh, guardate, questo è un camaleonte leopardo del Madagascar. I camaleonti sono quasi la maggior parte vive in Madagascar e in Africa, solo una specie arriva in India, vive in India. In realtà esiste anche una specie in Italia, forse pochi lo sanno, in Sicilia e in Sud Europa, tipo Spagna e Portogallo. Questo camaleonte è famoso perché può cambiare colori. I camaleonti hanno questa facoltà. Ricordiamoci che l'altra puntata era la puntata sui colori e qualcuno aveva detto appunto il camaleonte, qual è uno degli animali che cambia colore, è il camaleonte. E quindi aveva indovinato. Però c'è una cosa da dire. Certo che il camaleonte perché cambia colore? Perché sapete, ogni anno ci sono mode diverse e quindi i jeans attillati, i jeans larghi, e quindi lui si deve adeguare alla moda. Non è vero. Cambia colore per due motivi. Ovviamente il mimetismo criptico è uno di questi, infatti i camaleonti quando non vogliono farsi vedere prendono un colore molto, cioè proprio verde, spesso sono verdi o marroni e non si vedono nell'ambiente circostante, cioè in mezzo alle fronde degli alberi dove loro naturalmente vivono. Ma voi vedete, questo è quasi azzurro, quindi voi direte, ma vive in Madagascar, ci sono gli alberi azzurri, che succede? Oppure vola, si mimetizza con il cielo? No, i maschi di molte specie di camaleonte comunicano anche tra di loro con i colori. In particolare i maschi sono molto territoriali. Adesso, ad esempio, se io mettessi un altro camaleonte maschio di fronte a questo, lui diventerebbe ancora più colorato, si gonfierebbe per sembrare minaccioso, perché l'atteggiamento minaccioso serve a proteggere il suo territorio. È una prerogativa di tanti altri animali, anche molte farfalle sono territoriali. C'è una domanda, credo, Francesco. Susanna Guadagnini chiede... Aspetta che finisco di dire quello che sto dicendo, poi mi fate la domanda. Scusate, ma l'aiuto regia del regista del tecnico fonico e meccanico mi ha dimenticato di dirglielo questo prima di girare. Quindi, per concludere, i colori servono anche a comunicare, oltre a poter mimetizzarsi. Prego. Susanna Guadagnini chiede se cambia colore anche perché spaventa.
Certo, infatti la prima oggi stamattina che mi ha visto che non mi ero ancora pettinato era rosso, giallo, verde con una scritta: per favore torna a casa. Però in questo momento, se abituato, non potete più vedere queste colorazioni. La scritta ovviamente era una battuta, e anche gli altri colori. Ogni tanto dico cose ironiche che spero in questa ora non siano troppe, perché avete poco tempo per sentirle tutte. Ecco, un'altra cosa che volevo dire è che cambia colore repentinamente perché ha un sistema appunto sotto la pelle di cromociti. Sono delle organelli con diversi colori all'interno della cellula. Vi ricordate, parlavamo degli umani, la melanina. Ecco, noi abbiamo solo la melanina, invece i camaleonti hanno diversi pigmenti e quindi possono anche giocare con diversi colori. Adesso lo rimetto giù, perché così se ne sta tranquillo. Sempre Susanna Guadagnini chiede, dice: le seppie diventano pallide quando spaventate. Sì, un po' come noi, che se prendiamo paura diventiamo pallidi. Le seppie sono un ottimo esempio, Susanna, di mimetismo criptico. In più cambiano anche la forma, le seppie, come i polpi, perché sulla pelle hanno anche dei muscoli e quindi possono diventare rugose, sembrare piene di alghe, oppure un sasso liscio. Direi che la seppia è uno degli esempi migliori di questo mimetismo criptico, che coinvolge in quel caso addirittura la forma della superficie. Volevamo mostrarvele. Ieri ho fatto il cacciucco, però Rossella ha detto no, guarda che le seppie non si mimetizzano con il pomodoro. Adesso, ecco qua, questa è un'altra storia molto interessante. Voi qui, spero che funzioni questa cosa, mi avvicino, voi qua dovreste vedere una farfalla, questa nera, vero? In realtà qua ce n'è un'altra. Questa è la famosa Biston betularia, una farfalla notturna europea che è stata molto studiata. Perché vi racconto questa storia. A fine dell'Ottocento, i primi del Novecento, questa Biston betularia, che come fa a intendere il nome, vive nei boschi di betulle, si mimetizza normalmente con le cortecce delle betulle, che sono bianche, molto chiare, sono gli alberi più chiari che abbiamo nelle nostre foreste. E quindi questo esemplare è il tipico esemplare di Biston, che quando, essendo una farfalla notturna, di giorno, quando dorme, insomma, rimane inattiva sulla corteccia, pressoché invisibile ai predatori. Cosa successe? Che a fine 800 e nei primi 900, una rivoluzione industriale, lo smog, a quel tempo non c'erano tanti sistemi per evitare l'inquinamento, non si conoscevano. Infatti, voglio dire, noi oggi certo ci lamentiamo dell'inquinamento perché siamo in tanti e utilizziamo tutti le automobili. Immaginate, ma già 50 anni fa, io mi ricordo quando ero piccolo, c'erano di quei marmitoni fumosi. Adesso sarebbe impossibile, non potremo sopravvivere con tutte le auto che ci sono. Ecco, immaginate all'epoca in cui le industrie si svilupparono in Inghilterra, i boschi di betulle vicini appunto a queste industrie cominciarono ad annerirsi per lo smog. Allora, cosa successe? Che le Biston betularia, che prima erano invisibili come questa, perché si mimetizzavano con le cortecce chiare, diventarono visibili perché lo sfondo non era più la bianca corteccia della betulla, ma era la nera corteccia della betulla a causa dello smog. Cosa successe? Che dopo qualche generazione comparvero numerose le forme scure, le forme melaniche. Queste sono la stessa specie. E quindi abbiamo assistito in tempi storici a un cambio evolutivo importante. In più, recentemente studi genetici hanno proprio evidenziato che sono delle forme geneticamente ben distinte dalla forma invece che ben si mimetizza con la betulla selvatica senza lo smog. Questo cosa ci dice? Ci fa vedere cosa che di solito non è possibile, un po' come funziona l'evoluzione. Dico di solito non è possibile perché ci vogliono migliaia, centinaia di migliaia, milioni di anni perché l'evoluzione faccia dei passi significativi. Ma in questo caso è stato un passaggio estremamente veloce. Quindi la Biston betularia ci fa capire innanzitutto la velocità con cui un organismo riesce ad adattarsi come specie a un ambiente che cambia, e ci fa anche capire che devo dire un'altra cosa, normalmente l'1% di Biston betularia nasceva nera, era ovviamente un esemplare svantaggiato perché sulle betulle chiare veniva visto più facilmente, ma continuavano a nascere ogni tanto una nera.
la storia volle che a un certo punto quelle nere avevano un vantaggio, si riproducevano di più, i loro figli erano neri perché ci somigliavano per l'ereditarietà, e quindi avere una variabilità, un polimorfismo è molto utile. Pensate, se la Beeston non facesse ogni tanto un figlio nero, sarebbe scomparsa da quelle foreste. Invece è riuscita a sopravvivere. Un dato positivo è che adesso le betulle sono tornate a essere chiare in Inghilterra, perché, come dicevo, ci hanno messo i marmitoni catalitici, no, non so se sono catalitici, alle industrie, e le Beeston hanno ricominciato a essere per lo più di colore chiaro, come erano originariamente. Marco Uliana chiede una cosa: ma questi animali mimetici, quelli che non cambiano colore, non fanno fatica a incontrarsi tra loro per riprodursi? Grazie Marco Uliana, vorrei salutarlo, entomologo del Museo Naturale di Venezia, e quindi devo anche dare una risposta assolutamente corretta, vedo sempre corrette, ovviamente, però grazie per la domanda e saluto lui e tutti gli altri nostri colleghi comunque. Sì, ovviamente come fa la Beeston betullaria, che lei è notturna, quindi di notte usa altri sistemi, ma gli animali mimetici, come ad esempio l'insettofoglia, come può un maschio di insettofoglia trovare una femmina in una foresta, essendo identica a una foglia? Ecco, questi animali non utilizzano messaggi visivi, se no si feromoni. Infatti, se voi osservate i maschi degli insettifoglia, hanno antenne molto più lunghe, perché proprio nelle antenne che risiede il senso dell'olfatto. Le loro antenne, come nelle farfalle, funzionano come il nostro naso, sono quindi l'organo olfattivo e percepiscono il messaggio chimico. I feromoni sono quindi quel messaggio che serve, che funziona anche al buio, anche quando l'animale non si vede, come noi sentiamo il pollo arrosto dalla cucina e sappiamo che tra un po' è pronto, anche se di fatto non vediamo il pollo arrosto. Grazie Marco. E sempre Susanna chiede una cosa: se il camaleonte è portato in altri habitat, cambiano i colori possibili? No, come dicevo prima, i cambiamenti evolutivi sono lenti. Certo, ci vorrebbero migliaia di anni, perché un camaleonte è abituato a vivere in una foresta con le foglie verdi e dove si mimetizza. Se lo mettiamo a vivere in una foresta con le foglie azzurre, che ovviamente non esiste, non è che dopo un po' diventerebbe azzurro per mimetizzarsi, perché molte specie non riescono a essere azzurre. Beh, quella che avete visto è una specie un po' particolare. Quindi no, sono adattati nel blu. Nel verde se lo pappano subito, in poche parole. Adesso, anche se esistono delle varietà. Chiaro, per esempio il camaleonte leopardo che avete visto è una varietà che vive in un'isola del Madagascar, cioè altre sottospecie, varietà di altre isole, hanno colori totalmente diversi. Noi ne abbiamo uno anche che invece di essere azzurro è tutto rosso. In quel caso questo colore, questo cambio di colore non è perché in uno ci sono gli alberi azzurri, in uno gli alberi con le foglie rosse, ma quello che cambia sono appunto i colori di comunicazione, un po' come noi. Io che sono cresciuto al Lido di Venezia, parlavo un veneziano lidense, ma l'isola, se andavo a Chioggia, che era a pochi chilometri, ma isolata storicamente, parlano il chioggiotto, che per me era incomprensibile. È un po' come quindi il nostro linguaggio, quindi i camaleonti di isole diverse usano dei linguaggi diversi. C'è un'altra da parte di Marco Uliana. Sì, infatti stava chiedendo appunto, ma i predatori non imparano a riconoscere i feromoni? Certo, succede che ci saranno alcuni predatori adattati a riconoscere i feromoni. Vedremo che c'è un mimetismo anche chimico in alcuni organismi che è veramente interessante, di cui parleremo dopo. Direi che però normalmente il feromone è una molecola particolare. Faccio un esempio: qua noi abbiamo centinaia di specie di farfalle che utilizzano feromoni, noi non sentiamo alcun odore. Perché? Perché il nostro sistema olfattivo non si è evoluto per sentire cose utili. Poi di falene ne esistono migliaia di specie. Trovare un predatore che per esempio imparasse a riconoscere tutto questo bouquet, queste diverse sostanze, direi che è una cosa estremamente costosa dal punto di vista evolutivo, quindi direi di no, che normalmente i predatori non ci riescono.
Ecco, adesso abbiamo, ecco questo, un sovraimpressione, vedete questa cosa elettronica. Qui abbiamo un altro esempio di mimetismo molto interessante. Questo l'ho fotografato alle lenti, ero andato là per lavorare, non pensiate che ero andato là per divertirmi, infatti sono stato malissimo in quel posto, non è vero. E questo è un granchio, voi non lo vedete, ma fidatevi di me, un granchio sopra un corallo. Perché non si vede? Perché sopra ci sono pezzettini di alga, pezzettini di spugna, pezzettini di altri coralli. In poche parole, molti animali si ricoprono di detrito per non farsi vedere, si travestono proprio, si vestono un po' come i nostri militari con le loro tute mimetiche. Questo granchio ha una cosa particolare. Come fanno questi granchi a farsi aderire questi pezzi che raccolgono dall'ambiente? Perché hanno dei peli che funzionano proprio come il velcro, sono dei peli a uncino, infatti vengono chiamati granchi velcro perché si attaccano su questi peli, questi frammenti, e grazie a questo diventano trasparenti, invisibili, scusate. Se noi togliessimo tutti questi pezzettini, il granchio sarebbe molto più visibile. Ecco. Oh, grazie Rox. Oh, qui abbiamo un leone, no, vero? No. Questo è un ermellino, lo conoscete perché tutti abbiamo una pelliccia di ermellino a casa, l'avevo già fatto, ma ho un pezzo di ermellino a casa perché siamo tutti straricchi. Vi ricordo che l'ermellino è un animale piccolo con un vello estremamente prezioso perché è morbidissimo ed era tipico dei vestiti dei reali, una cosa proprio, era stato simbolo. Adesso fortunatamente non abbiamo più le pellicce. Questo è un ermellino nella sua veste estiva, primaverile estiva, giusto? Certo. E quindi lo vediamo, si mimetizza bene anche lui con l'ambiente. L'ambiente cambia e questo vive alle alte latitudini, quindi dove spesso l'ambiente è ricoperto di neve. Altitudini, anche altitudini, lo troviamo anche qui alle Alpi, dove il terreno è spesso ricoperto di neve. Era per me. La voce, scusate, mentre i registi ci dicono parlate un po' più forte. Ok, allora noi abbiamo qua una foto, perché l'ermellino è uno di quegli animali che può cambiare colore quando cambia l'ambiente. Certo. Giusto? Ecco, fai il clic sulla funzione, ecco qua. E qui abbiamo un ermellino con il suo vestito, il suo abito invernale. Ci sono altri animali che sono in grado di fare questo, per esempio un uccello come la pernice bianca viene così chiamata, quindi cambia il colore del pelo. Nel caso dell'ermellino, da non confondersi con la donnola, che comunque non arriva alle stesse altitudini dell'ermellino, in inverno resta comunque sempre questo pizzo sulla coda, questo ciuffo sulla coda e anche sulle orecchie di colore nero. La donnola non ha il colore nero sulla punta della coda e sulle orecchie. E ci chiediamo, perché non è cambiato il colore in queste parti del corpo, invece è cambiato il colore in tutta l'altra parte del corpo? Beh, possiamo chiederlo? Sì, possiamo Poi chiederlo. questa volta ci ricordiamo di rispondere alla fine. Non lo so, io non prometto niente. Quindi riassumiamo, questo è l'abito estivo autunnale, permane il colore nero del ciuffo della coda e sulle orecchie. Questo è l'abito invernale, dove però cambia colore ovunque tranne che sulla punta della coda e la punta delle orecchie. C'è un motivo. E vediamo se qualcuno di voi indovina, e se rispondete vi regaliamo un'altra crema solare che abbiamo già spedito agli altri vincitori. Grazie Rossella. Rossella è più esperta di me su animali dei nostri territori, perché appunto io sono più specializzato, diciamo, sugli ambienti tropicali,
Mellino non lo riconosco da una donnola, ma non lo ammetterò mai perché sarebbe una figuraccia. Domanda. Per il mio Come lavoro. Palumbo voleva aggiungere anche la volpe artica. Certo, ma aggiungiamo, Grazie. abbiamo le foto di là anche della pernice, ce ne sono tanti che cambiano. Al contrario, ad esempio, Sì, questo è il gufo delle nevi resta sempre bianco. Ah sì? Eh sì, Ecco, anche perché questo lo sapevo. la maggior parte del tempo vive in un territorio sempre coperto da neve. Ah, certo. Okay. Ora parliamo di un aspetto del mimetismo, che è il mimetismo sessuale. Parliamo di giarrettiere. Cioè, veramente, Piero Angela ci insegna che per essere accattivanti bisogna usare almeno una delle 3 S, soldi o sesso o sangue. Quindi oggi abbiamo parlato di soldi, a posto di Walter, parleremo adesso di sesso. Giarrettiera. Col mimetismo cosa c'entra? Ah, questo è un serpente giarrettiera, Thamnophis del Nord America. Allora, dovete sapere che a volte per un maschio fingersi una femmina è un vantaggio. E succede così in questi serpenti del Nord America. Cosa succede? Questi sono noti perché si riuniscono in centinaia di individui in grotte per passare l'inverno. Voi sapete che i rettili sono animali di sangue freddo, d'inverno vanno in una sorta di letargo, di diapausa, come i nostri, le lucertole e le bisce non le vediamo d'inverno. Anche loro cosa fanno? Quindi stanno tutto l'inverno a riparo e in primavera escono perché comincia la stagione riproduttiva. Il problema è che un rettile quando è freddo si muove poco proprio perché i muscoli hanno bisogno di una certa temperatura per funzionare. Anche i nostri sportivi devono fare il riscaldamento prima di una performance. Anche le farfalle si mettono al sole per scaldare i muscoli del volo. Quindi cosa fa questo serpente giarrettiera? Esce, si mette al sole per scaldarsi, per poi avere, diciamo, l'energia per poter andare a conquistare una femmina. Cosa succede? Che alcuni maschi si fingono femmine, quindi hanno comportamento e probabilmente anche l'odore della femmina, in modo che i maschi che sono già attivi, già caldi perché sono usciti prima di lui, vanno subito sopra di lui per accoppiarsi. E cosa succede? Che lui in realtà è un maschio freddo, grazie a questi maschi che si sono già scaldati al sole, riesce a scaldarsi prima. Sai come si chiama questa cosa? Ho scoperto. Bastardata. Cleptotermia. Ah, avete capito? Come i cleptomani. Sì. No. Scusa, come cleptomani. Cleptomania, come i leptomani che rubano. Cleptotermia. Quindi i maschi rubano il calore ad altri maschi fingendosi una femmina, gli altri lo abbracciano, ovviamente non hanno le braccia per farlo, insomma si avvolgono su di lui e questo è un mimetismo sessuale efficace. Come possiamo capire che funziona? Perché esiste e ricordiamoci, nel nostro pianeta tutto ciò che esiste vuol dire che ha passato tante prove, tanti esami e quindi siamo tutti dei vincenti oggi, anche lo scarafaggio, anche il fiore, anche il batterio e purtroppo anche i virus. Ecco, si trovano a volte anche 30, 40, 50 esemplari di serpenti giarrettiera tutti insieme. Quindi questi maschi emettono degli odori, dei feromoni, quelli della femmina, i maschi arrivano, lo scaldano, la clep, ti rubo il calore. Però è il caso di un mimetismo di tipo olfattivo. Quindi chimico. Restando sempre nel campo sessuale, non è tanto un mimetismo olfattivo, ma diciamo il messaggio che arriva è visivo e lo vediamo nel caso di un pesce. Questo è un pesce che molti di voi conosceranno, i pescatori lo conoscono tutti, perché è il famoso persico sole, una specie invasiva e introdotta dal Nord America che ha distrutto letteralmente la nostra fauna, ha portato all'estinzione di decine di specie di acqua dolce e adesso si trova ovunque. È un bel pesce, con questo ricordo sempre, non mettete animali esotici nel nostro territorio, sennò poi fanno disastri come ho fatto il persico sole. Quindi alieni, no, grazie.
Questo è un persico sole, un maschio, vedete, ha un bel colore arancione, un opercolo, che anche questo ha un messaggio visivo. Sono animali territoriali, quindi i maschi normalmente si trovano la loro area, aspettano che passino le femmine e mandano via tutti i maschi. Cosa succede? Che quindi un maschio non può avvicinarsi in un territorio di un altro, ma esistono alcuni maschi che sviluppano una colorazione da femmina che è molto meno brillante, non ha questo percolo vistoso, in poche parole si travestono da femmina in modo che gli altri maschi non lo scacciano via. Perché? Perché dicono è un'altra femmina, la tengo nel mio territorio dove ci sono altre femmine. E quando non è attento il maschio dominante, il maschio, la finta femmina, alla fine feconda le femmine del territorio dell'altro maschio. Un mio amico mi raccontò una storia simile che successe anche a lui, adesso non entro nei dettagli, nel senso che dobbiamo sempre imparare dalla natura, quindi non dico niente altro, però quello che voglio dire è che imitare, mentire in natura è molto diffuso perché molte volte paga. Dico molte volte perché poi vedremo nella sezione mimetismo umano e potremo anche approfondire ciò che ci riguarda. Sempre, sono fuori campo, ma la voce credo si senta, sempre nel campo del mimetismo, un po' di qualcosa di sessuale c'è anche qui, e abbiamo sia un mimetismo olfattivo che un mimetismo visivo, quindi il nostro personaggio invia dei messaggi sia chimici che visivi, e questo personaggio è una borsetta? No, Direi un fiore? sì, è un fiore. Oh, che bellezza! Questa è una orchidea del genere Ophrys, un genere molto diffuso anche nelle nostre zone, anche qua noi siamo nelle prealpi carniche, sono molto diffuse le specie di Ophrys che proprio in questo periodo cominciano a spuntare e hanno una strategia veramente fantastica. Cosa fanno? Voi sapete che i fiori sono degli organi che le piante producono per richiamare insetti per lo più, però anche altri animali in rari casi, per potersi far trasportare il polline ad altri fiori e quindi poter mettere in atto la riproduzione sessuale. In poche parole, una pianta non può andare da un'altra per potersi riprodurre e accoppiare, quindi utilizzano questi trasportatori. Ogni fiore ha la sua strategia, ha il suo impollinatore, ma la Ophrys ha qualcosa di veramente unico. In realtà anche lei è un'imbrogliona, quindi usa il mimetismo. Questo fiore cosa fa? Per riprodursi fa innamorare i maschi di alcune specie di imenotteri, cioè alcune specie di vespe o anche. Produce il feromone della femmina dell'imenottero. I maschi sentono questo profumo e si innamorano, vanno a cercare, seguono il gradiente, un po' come i cani fanno quando di notte si fanno anche chilometri per seguire il profumo di una femmina in calore. Quindi questo insetto alla fine trova l'origine di questo feromone e in realtà non è una femmina di imenottero, ma è un fiore che ha anche una forma che ricorda proprio un insetto, addirittura lucida dove dovrebbero esserci le ali, in realtà appunto le ali non ce le ha, quindi il maschio, attirato dall'odore e da questa forma che anche se approssimativa ed efficace perché lui ci casca, tenta di accoppiarsi con il fiore. Ovviamente lui magari alla fine è convinto di aver prodotto, di essersi riprodotto, in realtà ovviamente non succede, ma come vedete qua ci sono dei pollinari che sono delle due gruppi di polline che vengono letteralmente incollati sul torace di questo maschio che quando andrà a visitare un altro fiore di cui si innamorerà porterà i polline. Quindi in poche parole l'orchidea con questa stratagemma, con questa truffa riesce a riprodursi ingannando i poveri maschi di imenotteri. Allora, il mimetismo lo possiamo osservare in diversi esseri viventi, non solo in animali, come abbiamo visto nel caso degli uccelli, dei pesci, non solo sulle piante,
poi sulle piante vedremo anche altri casi, ma chi cambia a volte identità sono anche organismi un po' più piccoli e inaspettati. Per esempio, tada! Questa è un po' difficile, in realtà io l'ho scoperta da poco, non la conoscevo. Qui vedete un ramo con delle foglie verdi e alcune cose arancioni che ricordano i fiori. In realtà questo è un fungo parassita, un fungo ruggine che infetta la pianta di cui si nutre e per riprodursi, invece di fare i funghetti, i porcini, come fanno altre specie, noi conosciamo bene, produce dei piccoli corpi fruttiferi che poi avranno le spore che verranno, le spore che devono essere disperse per la riproduzione del fungo. Questi corpi fruttiferi sono di un colore arancione intenso, ricordano dei fiori. Perché? In poche parole, questo fungo finge di essere un fiore, cioè colora di arancione le foglie verdi, così somigliano a un fiore. Gli insetti vengono ingannati, vanno su queste foglie per vedere se c'è del nettare, perché molti insetti si nutrono appunto del nettare dei fiori. In realtà non troveranno nettare, ma passeggiando tra queste foglie infettate dal fungo si imbratteranno di spore e le trasporteranno ad altri falsi fiori, quindi portando a termine la riproduzione, la fecondazione di questo fungo. Quindi anche qui è un fungo che per riprodursi inganna altri organismi imitando qualcosa che non è, fa finta di essere un fiore. Siamo sempre nel campo del mimetismo piante, sì, quindi flora, e devo dire, io quando l'ho visto dal vivo mi sono molto emozionata, perché Francesco me l'aveva già raccontato, però una cosa è sempre, i racconti di Francesco sono sempre avvincenti, però poi vederlo dal vero, l'emozione è stata ancora più grande. E sono dei fiori che da lontano, se io ve li mostro così, potreste quasi scambiare per lo stesso tipo di fiore. Allora, cerco di avvicinarmi, Francesco. Allora, una la tieni te, cosa dici? Sì. Una la tengo io. Pesa, ma vabbè. Va bene? Allora, tienila dritta perché altrimenti arriva la luce. Ok? Non siamo in realtà lo stesso fiore. Sembriamo lo stesso fiore, ma non lo siamo. Allora, chi è che inganna dei due? Anche questo sarebbe bello metterlo come quiz. Allora, questo è un po' difficile. Quindi... Però chi è che può dire la verità? Un maschio o una femmina? Allora, io la dico e poi loro vedranno se è vero o no. Allora, i fiori, voi sapete, sono colorati perché devono invitare gli insetti impollinatori, richiamandoli e dando come ricompensa il dolce nettare, che è appunto il cibo di molti impollinatori come api oppure le farfalle. Qui abbiamo due fiori molto simili che abbiamo fotografato in Costa Rica. Con Rossella siamo andati a vedere una zona di montagna, era pieno di... scusate... Voi dell'acqua? No, dovrei farcela. Era pieno di questa pianta che è molto diffusa in America, si chiama Asclepias curasavica, nota anche come la curasavica. Croissant. L'Asclepias è nota anche per essere la pianta nutrice della farfalla monarca, è una pianta velenosa ed è una pianta tra le più ambite e quelle preferite delle farfalle, perché è ricca di nettare. Oltretutto, queste parti gialle hanno un meccanismo che incastra le zampe delle farfalle. Io ho proprio anche filmato una farfalla che andava a mangiare, rimaneva incastrata, provava a scappare. Normalmente se tu tieni una farfalla per la zampa, lei si stacca la zampa e scappa, invece qui la farfalla sembrava proprio sapesse che non stava correndo pericolo e continuato per, devo dire, quasi un minuto a provare a fuggire e dopodiché ovviamente è riuscita a scappare. In questo modo la pianta dà molto nettare alla farfalla, ma in più la trattiene per favorire la probabilità che si imbratti del suo polline.
Ma quando con Rossella siamo andati a osservare queste Asclepias, vicino abbiamo trovato, ma vicino, proprio insieme, in mezzo, anche questi fiori che sembravano identici, stessa altezza, stesso portamento. Osservandoli da vicino abbiamo visto cosa? Che in realtà sono orchidee. Sono delle orchidee del genere Epidendrum che fingono di essere Asclepias. Perché fingono? Perché poi abbiamo letto che queste orchidee non hanno nettare, quindi si fingono Asclepias, crescono in mezzo alle Asclepias, ma non lo sono. Le farfalle ovviamente ci vanno, cercano il nettare, rimangono a bocca asciutta, ma intanto si sono portate via involontariamente il polline del fiore. C'è una precisazione di Alessandro Noacco in merito al quello dell'ermellino. Cioè lui dice che è nera per deviare l'attenzione dei rapaci dal resto del corpo, dando al mustelide più probabilità di salvarsi. Anche in inverno non sempre il diametro del corpo può corrispondere perfettamente a quello della neve e può evidenziare il colore degli occhi. Quindi la distrazione può rivelarsi tutto. Allora, grazie sì, Alessandro. è come la domanda degli occhi del pavone dell'altra volta. Da una parte serve sicuramente come meccanismo di attrazione, ma dall'altra serve anche a spaventare. Quindi ci sono, e lo vedremo per esempio più avanti nella zebra, ci sono teorie diverse. Ed è vero che la muta del pelo, così come nella pernice, a volte non è totale, ok? Quindi Alessandro è sempre molto preciso, è una persona che noi conosciamo, è un nostro explainer, una guida che lavora qui da noi. Bravissimo. Quindi sì, ok. Naturalmente poi indagare così a fondo ci va via anche molto tempo, ma sicuramente la teoria del termico è giusta. Di certo ha anche altri significati. Lo vedremo dopo nella zebra. Chiaro, molte volte per capire con precisione il perché, per esempio, di una livrea, dobbiamo sempre tener conto che spesso ci sono più funzioni per una singola carattere. Faccio un esempio: i cani marcano il territorio, i maschi, con l'urina. Uno potrebbe dire, allora l'urina serve a marcare il territorio? No, ovviamente la prima funzione dell'urina è quella di eliminare i residui azotati, quindi sappiamo cosa serve, e serve a disintossicarci, ma visto che aveva un apparato urinario e urinava, ha utilizzato il sistema dell'urina per veicolare anche il suo feromone. Quindi questo ci complica ovviamente il lavoro, e niente, grazie Alessandro per averci dato modo di spiegare questo. Adesso è passata un'ora. Devo dire una cosa, mi è venuta in mente, scusate, chi mi conosce sa che ogni tanto perdo il filo e non finisco di dare una risposta, purtroppo non riesco a risolvere questo problema. Vorrei completare la risposta a Marco, che ci chiedeva come gli animali criptici riescono a riconoscersi se non si vedono. In realtà, prima ho parlato del messaggio chimico, i feromoni, in realtà ci sono anche altri messaggi, ad esempio quello sonoro. Mi vengono in mente i grilli canterini oppure le cavallette che cantano, che sono invisibili, sembrano foglie, ma hanno un suono specifico per la loro specie che attira il partner. Poi vediamo, ci vengono in mente altri sistemi. Io vorrei però complicare la cosa, che prima non l'ho detto, no? E in questo senso dovrebbe intervenire Barbara, che è il nostro responsabile di serra. Quando ci nascono i piccoli insetti foglia, dobbiamo anche separarli, no Acco? Anche tu lo sai. E lì la cosa si complica. Perché dobbiamo separarli, Francesco? Perché tendono non si stanno simpatici. No, in realtà se due allevati insettifogli insieme capita spesso che si mangino tra di loro, e infatti ogni tanto ci è capitato di trovare una femmina con l'ala mangiucchiata da un'altra femmina. Allora uno ha detto, ma perché l'insetto foglia mangia la foglia? In realtà non sappiamo precisamente. Cannibalismo? È una sorta di cannibalismo. Uno dice, perché pensa che sia una foglia, non è così. Non è che un insetto foglia mangia la foglia perché vede che è verde, perché ci sono molte piante velenose e quindi deve prima di tutto sentire anche dall'odore e dal sapore se è una pianta adeguata. Il cannibalismo probabilmente, ma questo ti dico è una cosa che mi viene in mente adesso, ma non
non è qualcosa che posso dire che sia verificato, molti insetti che una volta noi credevamo essere esclusivamente fitofagi mangiano anche proteine. Io ho assistito al cannibalismo dei bruchi, Stefano è riuscito a filmare addirittura 2 bruchi di eliconidi che un giorno vi faremo vedere che mangiano un altro bruco, perché le proteine sono molto preziose per gli animali fitofagi, perché mantenersi in vita con le verdure va bene, ma quando devi crescere hai bisogno di tante proteine e noi sappiamo che le verdure sono povere di proteine. Le verdure sarebbe la flora, la vegetazione. Sì, certo, per chi non sapesse, verdura sono piante, era difficile il termine, scusa, hai fatto bene. Verdura, perché l'aveva già usata l'altra volta, perché noi le diciamo così, e ci piace, è divertente, è come i nostri animali per noi sono le nostre bestie, gli animali bestie. Devo dire che nel nord Europa questa cosa è stata vista veramente, era un workshop fatto alla masterclass con la Sissa, e ci hanno detto, ma no, bestia, per noi è bestia, bestiola, no? Bestiaccia che sei. Sì, quello me lo dicono sempre, anche le piante io le chiamo bestie, sta bestia Esatto. è tropicale, tutti mi guardano come per noi la verdura sono le piante. Esatto, quindi le salsicce non è verdura. Non è verdura. Poi mi viene in mente un'altra cosa, sempre per approfondire anche un po' quello che diceva, credo, Uliana, che poi gli animali sono anche specifici, si selezionano determinati odori. Tu dicevi prima, non è che possiamo sentire tutti gli odori di ogni cosa, e quindi gli insetti sentono gli odori che gli servono, noi sentiamo gli odori che ci servono. E questo è importante, perché anche questo è un risparmio. Chiaro, perché noi pensiamo di dire, guarda, questo è un animale che produce un odore. No, è un animale che riusciamo a percepire. Probabilmente tutti gli animali producono odori, ma se sentissimo tutti, sarebbe come riuscire a capire un discorso in una folla di migliaia di persone che parlano tutti nello stesso momento, quindi dobbiamo essere selettivi. È una sorta poi di coevoluzione. Chiaro, è come una chiave con la serratura, la molecola della falena di questa specie è proprio precisa per quella specie, così evitano anche di innamorarsi di altre specie, che noi sappiamo l'ibridazione tra specie diverse dà una prole non feconda o assolutamente non da prole, quindi per questo va bene che non ci sposiamo col frigorifero, perché non avremmo dei figli. Probabilmente della carne da mangiare, se c'è il frigorifero, sempre la verdura. Allora, una forma di mimetismo particolare, questa a me è piaciuta tantissimo, è l'ultima che vi facciamo. Avevamo però lasciato in sospeso un quiz, credo, no? L'avevamo detto? Non ricordo. Non mi ricordo, vabbè, casomai lo diremo la prossima puntata del mimetismo. Questa è una forma di mimetismo particolare, mi ha sempre fatto conoscere Francesco e devo dire che l'avevo vista in alcuni uccelli, ma questa forma di mimetismo è particolare. È un sasso con 2 occhi. Esatto. E questo è un caso particolare di mimetismo acustico. Quindi potrebbero pensare che è mimetismo criptico, perché si confonde con l'ambiente. E lo è, certo. Sì. Questa è una civetta delle tane del Nord America, delle zone desertiche, e imita cioè si chiama delle tane perché spesso si rintana all'interno di piccoli buchi nel terreno. Come vedete, questa è una zona dove immagino faccia anche il nido, questo in realtà non lo so. Comunque quello che so è che questo animale, questa civetta, se si sente in pericolo, imita il suono del serpente a sonagli, che conosciamo tutti perché abbiamo visto i western. È un rettile velenoso che ha un sonaglio alla fine, proprio sull'apice della coda, con cui il tipico rattle, adesso, in questo suono, che è un suono di avvertimento. Quando il serpente si sente minacciato, produce questo suono per dire a chi lo sta minacciando: guarda che io ti posso far morire perché sono un animale letale. Ecco, questa civetta, per difendersi, quando sente di essere magari minacciata, allora magari all'interno della sua tana produce lo stesso suono del serpente a sonagli, che ovviamente viene prontamente evitato da tutti perché è un animale molto velenoso. Ecco, io dicevo prima, l'avevo già sentito in alcuni uccelli che imitano il suono di altri uccelli, no? Invece questo imita
un suono, cioè Certo, esattamente. Io questo lo fa come difesa, invece tu a cosa ti riferivi? per esempio ci sono merli che imitano suoni di altri uccelli. Ah, e perché? Boh, Ah, me lo ecco. dirai tu. Io non lo so. Ecco, quindi facciamo una Però abbiamo un esperto di uccelli. Alessandro Noacco, aspettaci alla prossima puntata di venerdì prossimo alle 11 con il mimetismo. Mi raccomando. Un esperto di uccelli è un'esperta che è Manuela Rossi. E magari la prossima puntata lei ci dice perché i merli imitano il verso di altri merli. Oltretutto non lo sapevo, ti dico la verità, è molto interessante. Io so che abbiamo un pappagallo che imita qualsiasi cosa, infatti canticchie, fischietta, conoscevo un merlo indiano che imitava il suono dei piatti messi nello scolapiatti perché era in cucina ed era di un mio amico che aveva la finestra vicino a casa mia, avevamo un condominio, e io pensavo tutto il giorno: ma quanti piatti lavano questi qua? Sono sempre che lavano i piatti. Ho saputo dopo anni che avevano un merlo indiano che aveva imitato perfettamente questo suono. Di questo magari ne parliamo la prossima volta. allora, una delle prossime volte, la prossima volta, il nostro prossimo appuntamento è venerdì prossimo, sempre con gli avvincenti racconti di Francesco, alle ore 11. Parleremo ancora di mimetismo. Non è finita qui. Vi ringraziamo per essere stati con noi, averci seguito. Per noi significa mantenere viva l'attenzione sulla casa delle farfalle ed è importante. Ciao, saluta con la manina. Chiusura stava facendo una domanda proprio Sì. Vabbè, troppo tardi. Marina, Brava Rossi, i gabbiani abbiamo spaccato imitano oggi. il verso dei gatti. Eh? I gabbiani imitano il Verso dei gatti.